Vi ricordate quando da bambini andavate a fare la spesa e i vostri genitori vi mettevano nella piscinetta con le palline per fare la spesa tranquilli? Ecco, è la stessa cosa che ho fatto io ora con il nostro Gugli, salve. Grazie mille. Sempre in habitat migliori mi metti, fantastico. Ti ho messo nella piscina perché c'è un motivo. Si parla di Eh, tuffi, visto che parleremo di portieri, ma lo facciamo dopo la sigla. Amiche e amici di YouTube, ben ritrovati sul mio canale per un altro video tema Sorare. Come dicevamo nell'introduzione, parliamo di portieri, per la precisione di secondi portieri, con il buon Gugli, che vado subito a buttare nella schermata in basso a destra. Ma prima di fargli dire qualsiasi cosa, vi ricordo che potete iscrivervi a questo canale gratuitamente andando qui sul tastino iscriviti, e potete anche e soprattutto mettere like al video. Io lo faccio in un video precedente, trovate anche tutti i link che possono servire, tipo il referral e tanto altro, in descrizione, quindi andate a fare un giro anche nella descrizione del video, ma soprattutto lasciateci dei commenti. E vi ricordiamo che tutto quello che diciamo in questo video non sono dei consigli finanziari, giusto caro Gugli? Correttissimo. Però proviamo a dare una piccola dritta per quanto riguarda questa strategia dei secondi portieri. Possibili innesti. Esatto. Se avete del budget che vi avanza e volete magari provare a fare del guadagno, secondo me anche abbastanza semplice, è solo questione di pazienza, potreste andare ad investire sui secondi portieri, e quindi potreste farlo per esempio come ha fatto Gugli con il buon Andrés Fernandez, giusto? Esatto, di cui ne ho. Ne avevo 5 copie, adesso ne ho 3. Allora, vediamo intanto cosa è successo. Praticamente Andrés Fernandez era il secondo portiere del Levante, che costava, fino a qualche giorno fa, costava 7 euro. E il primo portiere è Femenias, che è lui. Esatto. Cosa è successo? Femenias, un po' come aveva previsto Gugli, nelle nostre live tutti i giorni sulla piattaforma Viola alle 2, ha perso il posto. E quindi improvvisamente il buon Andrés Fernandez si è ritrovato ad avere il prezzo raddoppiato in limited, e penso raddoppiato o qualcosa di simile anche in rara, perché costava, prendiamolo qua, 160 euro, adesso costa 308 euro. Un bel per due. Quindi tu Gugli semplicemente hai puntato sul fatto che questo portiere potesse rubare il posto all'altro sostanzialmente. Esatto, cioè su questo era un po' diverso perché ero abbastanza sicuro che ce la facesse, ok? Mm-hmm. Ovviamente ci sono situazioni dove non è così sicuro, diciamo, però Può succedere altro. esatto, del tipo che si rompa il primo portiere. Ed è quello che è successo, ad esempio, invece allo Schalke 04. Potevo mettere la maglietta, non l'ho messo, ho messo quella del Bayern Monaco questa volta. Cosa è successo? Qua invece Müller, il portiere dello Schalke 04, si è infortunato nell'ultima partita. Al suo posto è entrato Langer, che però non sarà la sua riserva, cioè non sarà lui a giocare, ma sarà il buon Ralf Fährmann, anche se qua viene riportato con un infortunio. Indistruttivo, perché il tendine d'Achille non è una roba a poco. Però pare che insomma si sia ripreso, ed in effetti il prezzo è passato da 50 euro a 153 euro sulla rossa, e qua come vedete da questo spike con termini tecnici, da 3 euro a 15. Quindi direi che la gente non pensa che sia rotto. Anche perché questo è sempre stato un ottimo portiere e Sì. si riprende tra virgolette il posto da titolare, un po' che non era titolare, ma può garantire dei buoni voti. Se anche non fosse che il vostro portiere acquistato non dovesse prendere il posto da titolare, ma quindi magari si infortuna solamente il titolare ma per poco, poi rientra subito, oppure una partita fa turnover eccetera, può succedere che comunque il vostro secondo portiere acquisisca valore e voi possiate andare a rivenderlo con un profitto. E questo caso di cui sto parlando è ben rappresentato da quello che è appena successo in Champions League con il buon Marco Sportiello, no Gugli? Che noi eravamo anche allo stadio a vederlo. Magnan ha avuto un infortunio, è stato sostituito. Un mancamento quasi, cioè di colpo si è seduto. Si è seduto e tutti hanno iniziato a comprare Sportiello, perché ovviamente la porta del Milan è una porta che interessa.
e quindi Sportiello è passato da costare 123 euro a costare 308 euro per la rossa, e invece per la limited Mamma addirittura c'è mia. stata follia da 8 euro a 40 euro. Ma che cavolo hanno fatto sulla limite? Non avevo neanche visto. Quindi qua per una manovra molto rapida voi avete il giocatore, il portiere di riserva si infortuni al titolare, non vi interessa che poi effettivamente il vostro giocatore Esatto. diventi titolare nelle partite successive, andate semplicemente a venderlo a chi invece punta tutto su questa possibilità, e voi comunque fate profit, diciamo, in maniera abbastanza gratuita, tra virgolette. C'è un ultimo caso di cui vi vogliamo parlare. Se qua non hai nulla da aggiungere, Guglia, se hai qualcosa da No, aggiungere, fermami. non c'ho nulla da aggiungere qua. Un'altra possibilità, diciamo un altro caso che potete sfruttare è quello dei portieri, i secondi portieri, ma che sono anche under 23. Perché dico questo? Perché oltre ad avere tutte le caratteristiche che abbiamo detto prima, quindi rubare il posto al titolare, prendere il posto del titolare perché il titolare si infortunia, o subentrare in qualche tipo di casistica e magari far pensare che possano diventare titolari anche senza diventarlo, ma voi lo vendete comunque, il portiere under 23 ha anche il grosso vantaggio appunto di essere under 23, quindi molto giovane, e lo potete tenere nel club, cioè potete avere più pazienza con lui, tenerlo nel club per più tempo. E qui prendiamo Esatto. l'esempio di Thomas Romero, che è un portiere di Toronto under 23, che resta under 23 fino a luglio 2025, quindi c'è veramente tanto tempo per sfruttarlo in quella categoria, e ovviamente ha tantissimi anni di carriera davanti. Non è un portiere straordinario, non gioca in una squadra fantastica, però con l'infortunio del titolare Sean Johnson, che è avvenuto più o meno ad agosto, anche lui ha vissuto un bel momento di hype, di crescita del prezzo, perché anche questo qua, prendiamo un'ipotesi diciamo non ottimale, lo abbiamo pagato 140 euro, lo possiamo rivendere a 200, 180 in rossa, mentre invece in gialla è ancora più evidente lo scarto da 10 euro a 20, quindi anche per lui c'è stato quasi un per due. Poi ovviamente qua bisogna essere bravi a comprare e vendere, comprare nel momento in cui è molto basso e vendere nel momento giusto dell'infortunio, in questo caso di Johnson, oltre al fatto che poi non vendendolo potreste utilizzarlo per qualche partita, anche se io suggerisco sempre di vendere in profit. Sempre meglio vendere, a meno che state guardando, che ne so, la partita e vedete che l'infortunio è sicuramente qualcosa di grave. Sì, poi non l'abbiamo trattato in questo video perché non lo vogliamo fare eccessivamente lungo, ma sicuramente ci sono anche una serie di situazioni in cui il cambio di portiere è un po' chiamato. Vi cito alcune squadre, una può essere il Granada, dove comunque c'è sempre un dualismo da un paio di anni, un'altra sempre in Spagna può essere ad esempio la porta del Valladolid, no? Con Masip e John, Eh, che vedremo cosa succede lì. Nel momento che va via l'allenatore probabilmente tornerà Masip. esatto, quindi anche lì ci sono diverse squadre in cui ci sono dei dualismi già definiti che si possono sfruttare, quindi poi sta a voi fare le ricerche e trovare tutti quei portieri che hanno anche più possibilità di altri magari di sostituire il titolare. Ovviamente, come abbiamo detto, il secondo portiere ha bisogno di pazienza perché poi vi Sì, sì. porti a un profitto, e di conseguenza il consiglio è quello di utilizzare budget che vi avanza, ecco, non privatevi di acquisti utili per il gameplay per fare questa manovra, però se avete dei soldi che avanzano, diciamo che li mettete in qualcosa che può avere molto senso. Diciamo che è un investimento facile, per modo di dire, neanche investimento. L'investimento del vostro extra Mm, facile con possibilità bassa, cioè dipende dalle situazioni, però nel momento in cui lo fa c'è molto più crescita. Cioè se tu prendi un portiere a 0,01 rosso e diventa titolare ti fa un per 10. esatto, Ovviamente, cioè ce l'avrete lì fermo finché non succede qualcosa. come E se non metterli... succede nulla, non rimane lì e basta. Esatto, e potreste anche magari rivendere la stessa cifra a cui Eh, l'avete acquistato o giù di lì, insomma. Quindi è come tenerli fermi in banca. Direi che per questo video è tutto, ci vediamo in un prossimo video. Buon anno! arrivederci.